Concentratevi sulla missione. Stiamo vincendo! Aereo spia alleato in arrivo. Approvvigionamenti alleati in avvicinamento. Abbiamo un nuovo terra! Aereo spia disponibile. Aereo spia alleato in arrivo. Aereo spia nemico sopra di voi. Non vincere voi! I'm out! I'm out! Aereo spia alleato in arrivo. Approvvigionamenti alleati in arrivo. Aereo spia nemico sopra di voi. Lui disponibile. Cani in attesa di ordine. Cani alleati in arrivo. Il nostro aereo spia in volo. Aereo spia nemico in arrivo. Lui in arrivo. Aereo spia nemico in arrivo. Non dobbiamo mollare. L'abbiamo in pugno. Il nostro aereo spia in volo. Approvvigionamenti alleati in avvicinamento. Mortai alleati in arrivo. Aereo spia in attesa di ordine. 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 Perdona. Aereo spia in attesa di ordine.